Oggi parliamo di cori e precisamente parliamo del coro Colleri Ucanta. Siamo in compagnia del direttore del coro, il dottor Virginio Terulla, Gigi per gli amici. Gigi, ci vuoi spiegare come, quando è nato questo coro, qual è il vostro repertorio e perché Colleri Ucanta? Allora, il coro ha questo nome perché prende origine dal nome del nostro paese. Noi siamo di Colleri, anche se il coro è composto da elementi di altri che provengono da altri paesi, però nasce a Colleri e quindi dobbiamo Colleri ricordare che Colleri è una frazione, del comune di Brallo di Pregola. Colleri Ucanta, Colleri che canta, è esattamente la dizione. Il coro nasce nel lontano 1974, nasce sulle ceneri del vecchio coro. Il vecchio coro che proprio a Pasqua del 1974 in questo locale si esibì per l'ultima volta. E quindi noi volevamo che questa tradizione del canto popolare, delle tradizioni contadine, continuasse e quindi un gruppo di amici abbiamo preso quello che rimaneva del vecchio coro, quelli che erano ancora in grado di continuare questa storia e abbiamo ripreso a cantare. Il vostro repertorio? Il nostro repertorio è un repertorio che di canti soprattutto narrativi, canti della tradizione popolare contadina, canti che parlano d'amore, parlano di lavoro, parlano di emigrazione. E queste canzoni raccontano la vita che avveniva allora, la vita dei nostri padri, la vita dei nostri nonni. E allora sentiamo adesso una clip da cosa? Una clip da Carmelina alla finestra, una canzone che racconta del rapporto amoroso tra due ragazzi. Lui parte per il militare e questa lontananza purtroppo porta la ragazza a tradire questo ragazzo e purtroppo quando lui torna dal militare trova una sgradita sorpresa. La ragazza è a letto ammalata, ma non ha nessuna malattia, ma bensì il mal dei 9 mesi. Carmelina alla finestra, come bella calata, la sta scrivendo una letterina, come mandata stoi meno. La sta scrivendo una letterina, come mandata stoi meno. Innamorato di Margarine, di non trarre fiare d'amore. Quando ritorno dal reggimento, o Carmelina ti sposerò. La vostra è una musica popolare, ma io so che voi avete preso ispirazione da qualcuno che vi ha tramandato queste tradizioni. Sì, allora il vecchio coro cantava queste canzoni e queste canzoni venivano portate a Colleri da una persona che faceva di professione il pifferaio. Angelo Tagliani, detto Giulitti, era un grande pifferaio. Noi abbiamo l'onore di avere il figlio ancora che canta con noi. E Giulitti al ritorno dai suoi giri tutto attorno, che quindi spaziava in Liguria, in Emilia, in Piemonte, raccoglieva la cultura, i canti di quelle zone, le portava in casa e in casa la moglie Eva Tagliani era una grande appassionata di canto, una grande cantante e ha rappresentato per noi la memoria storica del canto popolare, del canto narrativo di Colleri. E quindi queste canzoni che Eva ha mantenuto nella memoria
ci vengono di volta in volta raccontate e insegnate dal figlio Giovanni, che canta con noi, e quindi noi ogni anno due o tre pezzi li impariamo e li proponiamo poi al pubblico. Adesso cosa ascolteremo allora? Adesso ascolteremo una bellissima canzone molto orecchiabile, molto allegra, che si chiama Moretto e che racconta la storia di un giovanetto, di un moretto che in paese era faceva innamorare tutte. Moretto. Ricordo particolarmente importante della vostra attività artistica. Allora, noi ci esibiamo soprattutto durante le feste di paese, durante le fiere, però abbiamo avuto anche l'occasione di partecipare a trasmissioni televisive di TV locali, come Telelibertà, Telecity. E anche è stata fatta una bellissima trasmissione nel lontano 1977 della radio televisione svizzera italiana, che ha fatto un programma molto bello in cui le nostre canzoni facevano da sfondo musicale a questo documentario. E poi un'altra tappa importante per noi è stata la partecipazione ad una rassegna di canto popolare organizzata dal Piccolo Teatro di Milano, dove abbiamo partecipato proprio nel 1977 con altri gruppi che venivano da tutta Italia. Quindi quella è stata un'occasione molto importante, perché abbiamo potuto far conoscere anche in un contesto molto più... Un interscambio della nostra cultura popolare, delle nostre canzoni popolari. Gigi, cosa ascoltiamo adesso? Io parto e vai in America è una canzone che parla appunto di un ragazzo che parte per l'America e lascia la fidanzata e pensa che troverà sicuramente in America il lavoro e non promette alla fidanzata di tornare. Io parto e voi in America. È il momento di presentarci i componenti del coro Colleri o Canta. Io faccio come parte la voce che inizia, perché il nostro è un canto a tre voci. La prima voce che inizia, il tenore che va un'ottava sopra la prima voce, e poi ci sono i bassi. Quindi io faccio la prima voce, Giuseppe Tagliani, che è proprio la voce del coro, perché è il tenore quello che ha la voce più bella, la voce che va in alto, e poi seguono i bassi. Abbiamo Giovanni Tagliani, che è il figlio di Eva e Giolitti, Paolo Ghia, abbiamo Bernini Elio, che è un basso cantato, poi abbiamo i bassi profondi, che sono Virginio Tambussi,
Gino Terulla, Battista, e Rossi Giovanni, che è di Cencerate. Diciamo che questo altro Battista Terulla forse è un qualche tuo parente, insomma. È mio fratello. Ecco. Quindi adesso ascolteremo un'altra clip tratta da... Cucurù Cucù Paloma, una bellissima canzone che parla appunto di questa colomba che vola e che ispira tante belle cose. Dico che nella notte, quando la luna scende che fa, l'ombra di una paloma dormi nel cielo, dormi a volare, che nella notte sembra morire, le capiamo, giuro che nella notte sospira il vento come lamento. Il sogno nel cassetto del coro Colleri Ucanta. Il sogno nel cassetto è quello che dopo di noi ci sia ancora Colleri Ucanta, che ci sia ancora qualcun altro che porta avanti queste cose, che porta avanti le canzoni popolari e quindi con le canzoni tutta la tradizione di un mondo popolare contadino che purtroppo non c'è più. Noi vogliamo tenerlo in vita con le canzoni che raccontano la storia di questo popolo, di questo mondo che sta scomparendo. E sicuramente questo è un auspicio, questo sogno nel cassetto del direttore del coro Colleri Ucanta, Gigi Terulla, sicuramente è un sogno che noi ci auguriamo possa realizzarsi. Vorrebbe dire vedere continuare queste tradizioni anche con i nostri figli, i nostri nipoti.